Link off Stai filmando? Sì, sì Fa vedere come rispettiamo i limiti Ma guarda ma Ma ritrova Mi rotonda Mi autostrada Tommy Fuma meno 5 Dai che ce l'ha fatto E' calcolo E' atterrato? Adesso spiegami come faccio a fare questo Guarda adesso decolla Guarda ci sta anche la musichetta sotto E' atterrato? E come no? Tu sai qui con 14 km? Sì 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 Questo adesso non lo si inventa Guarda Ma che ne ho andato fuori Ah c'è Questa autostrada La conosci a metà Eh? La conosci a metà questa autostrada La conosci a metà La conosci a metà